No! Lasciatevi! Lasciatevi stare! Mentre stavamo per andare all'università, mi provvedamente si è messa a vivere con una mamma che passava, mi ha detto che c'è morita, e altre cose che non uso riferire. E poi, poi ha cominciato a ridere. Ad un tale che passava, mi fa la nada sullo sonno che ha chiesto notizio su quella festa della suocera. Ha detto proprio così. Si è rimessa quella festa della tua cara suocera? Sulle prime, credevamo che scherzasse con qualcuno che conosceva. Ma poi, quando si è messa a gridare, io sono il pronipote di Roosevelt! Sì! E non la portere a posto della testa! E' addetto! Stamana, ho mangiato una scopa al rosto! Sì! Ecco io! Ho mangiato una scopa al rosto! Una scopa al rosto! Bravo! Adesso torna a gli far vieni! Ed ho mangiato anche mia nonna! Anche la nonna! Bravo! Adesso torna a gli far vieni! Nonna! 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 No! Tuttavia! E tu dça un bacino. Fa poco del bacino, ne mettiamolo! Niente bacino! Dagli un bacino! Dagli un bacino! e sia no ma non facciamelo stare e tu hai un bacino ti ruolo niente bacino niente bacino